Tira questo! Tira questo! Tira! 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 Vai! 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 Cerra il vento! Ah! Mi sento! Mi cazzo! Chiungo! Alcina! Andiamo! Si, allora ci sono andati! Ciao! Ciao! Sì! Ciao! Sì! come la delle luci? io... mi piace a casa dormi che compro una piñata che hai lima a metterci mi piace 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 per la roba duro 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 che mi piace mi piace che mi piace che e e che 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 Sasa le trajo a Valle una almohada, però anche uno di questi stegos, una de qui, però è rosata, chiquita e una grande.